Io sono Peppa Pig E questo è il mio fratellino George Questa è mammina E questo è papino Peppa Pig La mia festa di compleanno Oggi è il compleanno di Peppa È mattina molto presto Che bello, oggi è il mio compleanno George, svegliati, oggi è il mio compleanno Farò una bellissima festa E papà farà uno spettacolo di giochi di prestigio Presto, George, svegliamo mamma e papà La mamma e il papà stanno ancora dormendo Svegliatevi, è il mio compleanno Sveglia! Ma si può sapere che ora è? È molto, molto tardi Veramente sono solo le cinque del mattino Se non ci sbrighiamo la giornata volerà via D'accordo, iniziamo subito i festeggiamenti Evviva! La mamma, il papà e George danno a Peppa il suo regalo di compleanno Buon compleanno, Peppa! Ma che cos'è? Il vestito di una bambola! Posso metterlo addosso a Teddy? Grazie a tutti! Ah, non c'è di che, Peppa! Non sapevo che Teddy fosse una femminuccia Oh, papà! Ma certo che Teddy è una femminuccia Che magnifico vestitino! Grazie a tutti! Non c'è di che, Teddy! Però non lo sporcare, eh! Sai cosa succederà adesso, vero, Peppa? Certo! Ora arriveranno tutti i miei amichetti Per festeggiare il mio compleanno E papà farà tanti giochi di prestigio! Nessuno si renderà conto che il mago è il tuo papà Mi presenterai come Lo stupefacente misterio! Lo stupefacente misterio? Sì! Sarò lo stupefacente misterio! Papà ha passato tutta la settimana A provare i suoi giochi di prestigio! Sono arrivati i miei amichetti! Evviva! Ecco gli amici di Peppa Danny Cane, Rebecca Coniglio, Pedro Poni, Candy Gatto e Susi Pecora Benvenuti a tutti! Buon compleanno, Peppa! Avanti, bambini! Venite! La festa è cominciata! Che bello! E ora il papà farà uno spettacolo di giochi di prestigio! Peppa, ti ricordi cosa devi dire? Signore e signori Ecco a voi lo stupefacente misterio! D'accordo, papà Signore e signori Il mio magico papà, misterio! Evviva! Il primo numero di magia Abra-cadabra! Occi picchia, ma è Teddy! Per il prossimo numero ho bisogno di un aiutante tra il pubblico Me ne basta uno solo Signorinella, tu hai alzato la mano per prima Potreste dire al pubblico il tuo nome? Susi Pecora Allora Susi, qui ci sono tre palle Una rossa, una azzurra e infine una gialla Va bene! Ora dovrai sceglierne una delle tre Mentre io mi giro di spalle Va bene! Hai scelto la palla? Sì! Abra-cadabra! Hai scelto quella gialla? No! Abra-cadabra blu! No! Abra-cadabra rossa! Sì! Hai indovinato! Urrà! Che magia sciocchina papà Alla fine hai detto tutti e tre i colori Shhh Peppa, non svelare i miei trucchi Volete che vi faccia un altro numero? Sì, mi fa vuoi adorare! Chiudete gli occhi Non si guarda Ora pronunciate la parola magica Abra-cadabra! Abra-cadabra! Aprite gli occhi Urrà! La mia torta di compleanno alla banana Buona! Spegni le candeline, Peppa Urrà! Urrà! Grazie amici miei Questo è il più bel compleanno di tutta la mia vita Assista a tutti! Abra-cadabra! Grazie! Grazie per la visione!